Le voci, di nuovo fuori contesto, le voci dal basso, le voci, impassa la cacofonia, il fare muro, il passato dimenticato, che poi non è, non fu, sarà, forse, relutanza e sgomento, polvere e decadimento. Andremo a ingrossare le fila dei perdenti, corteo d'ombre in direzione del nulla. Ma quei suoni, dunque, quei suoni, il canto stonato degli oligarchi, corro a bocca chiusa dalla platea. Sgomento e reluttanza, decadimento e polvere. Tutto già detto ormai, tutto già deciso. Una risata vi seppellirà, chi lo disse, a pianto per giorni, ininterrottamente e solo. Le voci che, ora, sono suono. Slavicano, diramano, acclamano. La cacofonia sovrasta e sussurri e le grida. Suoni, sono suoni, sono solo suoni, per ora.